E li scoveri alla scoperta del Florence Folk Festival. Urban Party che si è tenuto dal 27 al 30 luglio presso la Ballera del Parlungo a Firenze. Una rassegna di oggetti particolarissimi e totalmente handmade realizzati da creativi personaggi che hanno impreziosito serate all'insegna della buona musica e del buon cibo. Non si è trattato del solito mercatino o delle classiche bancarelle, ma di una selezione ben studiata di oggetti da monilli in legno, resina e stoffa a stampe originali su magliette e vestiario. Questo festival, alla sua seconda edizione, è stato purato, creato e ideato interamente dall'associazione culturale La Scena Muta, un gruppo di giovani musicisti che in pochi anni ha organizzato oltre 100 eventi musicali a Firenze e dintorni. Da segnalare, cosa gradita a noi mamme e a tutti i genitori, lo spazio giochi dedicato ai bambini e la verseri per i più piccoli con il fasciatoio. E per la cena, una selezione di piatti a base di melanzane. Un evento dedicato a tutti, senza limiti di età. Non è mancato neanche lo spazio dedicato alla lettura, con libri insoliti, originali e introvabili. A presto con le prossime avventure di Eliscovery, Firenze a Pua. Firenze a Pua. Firenze a Pua. Firenze a Pua. Firenze a Pua.